Indovinelli Tra questi animali, di quale parla l'indovinello? Rispondi solo dopo che ho finito di leggere Allora, vi dico che animali ci sono qui Il leone La rana L'elefante La volpe La giraffa L'airone I topi La tartaruga Il gatto Il castoro La papera La farfalla L'uccello L'orso Il riccio Il maiale Coniglio La gallina Pronti? Ho due baffi e fiuto fino Sento odor di topolino Giro sempre quattro quattro E sai già che sono il... Gatto! Sono un buffo e simpatico animale E certo non puoi dir che io sia banale Ho orecchie enormi Più un naso gigante Vivo in India Adesso... L'elefante Sono un uccello Ma non volo Sono utile perché faccio l'uovo Faccio rima con pallina E mi chiamo Gallina Vivaci occhietti Radi baffetti Musino acuto Capo orecchiuto Denti voraci Piedi fugaci Coda sottile Forma gentile Dirlo me duopo Sono il... Topo! Ho due ali belle Ed un corpo piccolino Ma sta certo Non sono un uccellino Posso essere rossa Azzurra Verde o gialla Mi pare chiaro Sono la... Farfalla! Se lo vedi È molto brutto Se lo senti Puzza tutto Se lo tocchi È setoloso Se lo assaggi È assai gustoso Chi sarà quest'animale? Certamente è il... Maiale! Fra l'erbetta In mezzo ai fiori Sto nel vivo E salto fuori Verde piccola Non bella Son del rospo La sorella Faccio un verso Cra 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 Il mio nome Chi lo sa? Rana Sono il re della foresta Ho una gran criniera in testa Mangio tutto in un boccone E mi chiamano il... Leone Con quest'afa Come sbuffa Soffia Uffa Poi si arruffa Con il collo lungo E goffa Come bufala Giraffa Ho il pelo morbido Come il cincin là Invece non lo sono Tra l'allero Tra l'allà Amo le carote Le mele I finocchi Se mi accarezzano Socchiudo gli occhi In continuazione Spaventi mi piglio Sono un gran fifone Un... Coniglio Posso essere bianco o bruno Quando dormo non rispondo a nessuno Sono peloso, grande e grosso Mangio miele a più non posso Se mi disturbi ti do un morso Perché mi arrabbio Sono un... Orso Non c'è scorza Non c'è legno Che resista al suo impegno I suoi denti valgono oro Dillo tu È il... Castoro Lei è veloce Furba e sveglia La sua coda È una meraviglia Il suo pelo È folto e rosso La sua tana È a fianco al fosso Non ha la vista delle talpe Lei è la signora... Volpe Tu ti diverti con i miei suoni Le mie piume Per te sono doni E se potessi seguirmi in volo Ti sentiresti meno solo Risolvi l'indovinello Io sono... L'uccello Ogni giorno io zampetto Nell'acqua del laghetto Dietro a me I miei piccolini Mi seguono come pulcini Nessuno in errori mi supera Hai capito? Sono la... Papera Ho un bel manto appuntito Che mi fa da vestito Se ho paura è il mio scudo Ed in esso io mi chiudo Non toccatemi però Potreste pungervi un bel po' A volte combino qualche pasticcio Hai indovinato? Sono il... Riccio Vado sempre senza fretta Chiusa dentro la casetta Sono ghiotta di lattuga Sono la lenta Tartaruga Ora devi indovinare Tra questi altri animali Di quale parla l'indovinello Guardiamoli bene Qua c'è il cane Serpente Tucano Gufo L'airone Cucodrillo E la zebra Pronti? Uno è da salotto Un altro è poliziotto Uno è cacciatore Un altro è soccorritore C'è anche quello pastore C'è anche quello pastore Poi c'è quello guardiano Come il lupo E l'alano Non mangia le banane Lui è il... Cane E' bianca ed anche nera Delle strisce Lei va fiera Assomiglia ad un cavallo Stesso va per l'asinello Se galoppa La terra vibra Lo sai chi è? E la... Zebra Nascosto nel fango Lui sempre caccia Zitto zitto si accovaccia Qualsiasi cosa gli vada vicino Finisce per essere un suo bocconcino Poi nuota storto Sembra brillo Certo è proprio il... Cocodrillo Nella notte due fanali Gialli, tondi, uguali, uguali Scruta attento il buio intorno Vede meglio che di giorno E se passa un topolino Si fa un ottimo spuntino Sopra il pino Non c'è un ufo Ma soltanto un grosso Gufo Tra le fronde verdi striscia Quatto, quatto e silenzioso Che si avvipera Una biscia pari a tutti spaventoso Con la lingua biforcuta E la coda come spada La sua pelle tramuta E la lascia un po' per strada Chi è? Il... Serpente Becco lungo e occhiali da sole Tanta frutta mangiare vuole Allora vola in alto sul banano E fa un bel pranzo E il... Tucano Bianche penne Corto codino Dritto come un soldatino Lui sta nel torrente Fermo contro la corrente Poi di colpo Lascia il suolo Con il suo splendido volo Non è un aquilone Ma un... Airone Di soltanto E la cosa è una nuova Sia un po' per strada Grazie a tutti